Molto spesso capita di sentire la frase "le parole hanno un peso". Questo è vero. Il registro linguistico che scegliamo di usare riesce a far intendere quanto sappiamo di un argomento e cosa ne pensiamo, anche senza esprimerlo chiaramente. Però alcune parole hanno più potere di altre, riescono a penetrarti nel cervello e restano lì per farti riflettere. Una di queste parole è la parola suicidio. Quando nomini il suicidio, le persone iniziano a guardarti diversamente, in negativo e in positivo. Si sentono in dovere di dare opinioni su esso, oppure mettono il muto. E inizia un silenzio tombale che vuole intendere hai toccato un tasto dolente. Perché ha questo potere sulla gente? Perché non si riesce semplicemente ad accettare che la gente possa desiderare di morire? Alla fine non si vive tramite il mai una gioia. Ovviamente perché non è una spiegazione. Ogni tua possibile risposta non la capirai, perché solo un potenziale suicida può comprendere uno che compie quel gesto. Purtroppo c'è sempre qualcuno pronto a rispondere al perché l'ha fatto. Perché? Perché non aveva alternativa. Un suicida si nasconde, prende un respiro e butta tutto dentro. Sorride e ogni giorno sale sul palcoscenico con una splendida maschera. Sono bravi attori, i migliori. Infatti quella maschera non cadrà neanche alla loro di partita. Tutti semplificheranno il gesto. È perché l'ha lasciato la ragazza. Che tonto, muore per una rottura. Ridicolo. E chi ti ha detto che la ragazza non fosse l'unico motivo che ancora lo teneva in vita? Magari i suoi amici erano falsi e lui lo sapeva bene. Ma per non sembrare quella sociale si accerchiava di questi ultimi che magari gli ripetevano sei stupido, sei strano, perché lo fai? Non arriverai da nessuna parte. E a lui andava bene. Sono solo scherzi d'amici, no? Magari, invece, questi amici neanche c'erano. Magari in pullman ridevano e commentavano ogni cosa lui facesse, coprendosi dietro a un non si può neanche ridere adesso. Che esagerato, stavamo scherzando. Magari la notte era tormentato dagli incubi lucidi che lo portavano a soffrire, perché sapeva cosa stava succedendo, che tutto quello non era reale, ma di non riuscire comunque a fermare il mostro, che intanto giocava con lui come se non fosse una semplice proiezione del suo inconscio, ma un essere in carne ed ossa. Magari questo lo portava a evitare il sonno, spaventato da quel mostro di paura e incomprensione che lo tormentava, e quindi tutti gli ricordavano che dovresti dormire, sai che fa male. Non puoi continuare a prendere pillole. Sei mentale, perché non te la fai passare? Magari solo in una strada, abbandonato da tutto e tutti, ha guardato la pistola e ha pensato che motivo ho di vivere? Molti, ma a volte non si ha il coraggio di essere codardi, di spaventarsi di quella pistola, di quel balcone troppo alto per ferirsi e basta, ma troppo basso per avere la certezza di morire, di quelle pillole che una non fa niente, ma un'intera scatola, chissà, di quel frammento di specchio non abbastanza lucido da poter riflettere la tua vera immagine, ma abbastanza affilato da riconoscere la vena giusta. E magari accorgersi della cazzata appena fatta, quando il suolo è già diventato un campo di papaveri fuori stagione. Forse dovrebbero insegnarci come essere codardi, perché impararlo è difficile, è pesante, e il colore dei più bei rubini è così invitante da attirare tutta la tua attenzione, come il semaforo lampeggiante che ti avvisa dell'arrivo dei treni, togliendoti per un po' quel peso e dividendolo tra te e tra quel buffo uomo, con lo sguardo lugubre ma pacifico. Lo sguardo di chi non ha alcun problema al mondo, lo sguardo che solo la morte ti può dedicare, e lei non ti abbandonerà mai, per quanto le persone intorno a te glielo chiedano.